Lo riconoscete? È Pierpaolo Pasolini in una delle foto più belle mai scattategli. Una foto pensierosa, felice a metà, morigerata nel dichiararlo al mondo. Pasolini ha avuto il merito e il coraggio di allargare il baricentro culturale dell'omosessualità, quando questa era ancora un tabù. Sensibile come il dito di un bambino seppunto da olo spillo. Nell'opera Supplica mia madre si autodefinì figlio indegno, non per il suo orientamento sessuale, ma per aver patito un forte senso di colpa nella gestione dei sentimenti familiari. La sua grandezza riposa nel ricordo di un artista vero, completo, capace di descriversi con una sconcertante facilità. La mia indipendenza, che è la mia forza, implica la solitudine, che è la mia debolezza più grande. Un omaggio doveroso a Pierpaolo Pasolini a circa 40 anni dalla sua morte.